1, 2, 3 Ciao Italia, ciao Roma! Siamo i Satz Vado, vado, vado Siamo i Satz Direttamente da Colonia Germania Stiamo arrivando a Spaccarvi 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 il culo Sabato 12 novembre 2016 Suoniamo all'Ian Club a Roma Condividete la buona novella Con tutti i vostri amici, fratelli Sorelle, bambini, nonni e nonne I nasi di gomma di Colonia Sono nella vostra città Venite a fronte Roma, we're going crazy Carichi come mufloni Ci vediamo presto Ciao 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 Ciao